Il 27 maggio 2017 potrebbe diventare una data storica per la finanza veneta. Gli oltre 3.500 soci della banca di credito cooperativo Banca di Verona verranno chiamati in assemblea straordinaria per votare la fusione con la vicentina Cassa Rurale Artigiana di Brendola. Venisse approvata la proposta, nascerebbe il più grande banco di credito cooperativo del Veneto, con una dotazione patrimoniale, volume d'affari e numero sportelli davvero importanti, come ci anticipa il direttore generale della Banca di Verona, Valentino Trainotti. Diciamo che è un'assemblea, come si dice, epocale nel vero senso della parola. Il nostro Consiglio porterà in un'assemblea straordinaria la proposta di una aggregazione con un'altra BCC della provincia di Vicenza, la Cassa Rurale ed Artigiana di Brendola, un'operazione che, se i nostri soci approveranno, consentirà la nascita di una delle più importanti realtà del credito cooperativo a livello nazionale, con una raccolta complessiva di quasi 2 miliardi e mezzo, 44 sportelli, un patrimonio netto di 220 milioni. La medesima volontà di cambiamento, le affinità strutturali e commerciali e i valori condivisi sono stati i fattori determinanti nel favorire l'avvicinamento delle due banche venete. Sono due banche che si assomigliano perché hanno una storia comune, hanno degli statuti del tutto analoghi, un approccio sul mercato altrettanto simile.